Ciao ragazzi e bentornati in questo nuovo video. Oggi mi trovo da Dim Sport qua in Piemonte, in mezzo alle colline. Fa abbastanza fresco, c'è meno 2 gradi, ma scalderemo l'ambiente e non di poco. Adesso sigla e dopo vi spiego meglio. Dopo aver parcheggiato il furgone ho avuto Edoardo a disposizione per tutta la giornata, che mi ha fatto visitare l'azienda e mi ha raccontato diversi particolari. Dim Sport nasce nel 1991 da Giovanni De Regibus e dalla sua passione per le auto da rally. Infatti Giovanni, grazie alla sua passione, voleva ottimizzare al meglio i motori di quelle auto e fin da subito capì che la parte elettronica, la gestione per ottimizzare il motore e tutta questa parte elettronica sarebbe diventata negli anni sempre più importante. Oggi, dopo oltre 33 anni di attività, Dim Sport si differisce per 4 linee di prodotto differenti. Rapid per i moduli aggiuntivi delle auto, Dyno per tutta la parte di banchi prova, auto, moto, trattori, Race per sistemi e software per rimappare ogni tipo di veicolo, auto, barche, moto, trattori, camion. Anni fa sostanzialmente avevamo collaborato con Ferrari facendo il chip che permetteva all'ala posteriore di alzarsi, e qui c'è il banco funzionale in cui appunto andavano fatti tutti i test del caso. Ed infine quello per cui siamo venuti qua oggi, Rapid Bike, ovvero i moduli aggiuntivi per le moto. Dopo così tanto tempo di attività con le aziende, Dim Sport da qualche anno ha iniziato a proporsi sul mercato anche ai privati. E la cosa bella è che ogni modulo viene testato e sviluppato a banco prova per quel determinato veicolo. Quindi, anche acquistandolo online, saremo sempre sicuri di avere il prodotto giusto per il nostro mezzo. Ma ora entriamo nel vivo del video. Abbiamo Ramona da mettere alla prova e faremo diversi test per vedere tutte le differenze. Ora, dopo il banco prova e questi suoni devastanti, vi giuro è stato emozionantissimo, andiamo a vedere da questa parte dello schermo i diversi risultati che abbiamo ottenuto con le diverse prove e vi spiego meglio ogni aspetto. Prima di iniziare con tutto ci tengo a specificare che abbiamo fatto queste prove con la potenza alla ruota, quindi non l'abbiamo mai corretta, e ovviamente c'era una gomma da enduro finita, ma avevamo parecchia dispersione. Questo giusto per far capire che magari sembrano pochi cavalli, ma a noi è servito come riferimento. Sicuramente con una gomma da strada o andando a calcolare la potenza all'albero avremmo avuto potenze ben oltre superiore. Valentino mi parlava anche, secondo lui, di essere arrivati oltre gli 80 cavalli, visto che di serie ne ha 75. Abbiamo diviso in 2 schermate le prove, così da non avere troppe linee che si accavallano. La linea rossa, quindi la più potente della prima pagina, equivale alla linea rossa che è la meno potente della seconda pagina. Andiamo a vedere meglio i dati. Allora, la prima prova è stata fatta con tutta la moto originale. Abbiamo 60,9 cavalli, 6 kg di coppia, ma vediamo intorno ai 4000 giri diciamo un po' di flessione di questa curva. Andando con la prova nera abbiamo messo solamente lo scarico con il DB Killer, abbiamo perso un po' di potenza, 58,2 cavalli e sempre 6 kg di coppia, ma notiamo fin da subito dai primi giri di rotazione che abbiamo molta più schiena, molta più coppia. Dopodiché abbiamo installato la Rapid Bike Race, ok? La centralina che ti permette di fare autoadattamento sia
con la benzina, quindi con l'iniezione, sia con l'anticipo, senza toccare niente, inserendo solo l'autoadattamento, e abbiamo notato già una differenza abbastanza notevole. 60,7 cavalli, quindi la potenza quasi pari all'originale, ma abbiamo incrementato di parecchio la coppia, 6,2 kg, agli stessi giri di rotazione, ma nella parte prima della coppia massima notiamo sempre un incremento, quasi su tutto l'arco dei giri, ok? Quindi già dai 4.500 fino ai 7.000 abbiamo sempre più potenza rispetto all'originale. Passiamo adesso alla pagina 2 e le mettiamo insieme, perché qua c'è una grande differenza. Ricordiamo che la linea rossa, quindi quella diciamo meno potente, è la terza prova della pagina 1, che già non sembrava male. Quindi scarico con DB Killer più centralina Rapid Bike Race, linea rossa. Poi abbiamo la linea fucsia, dove qua abbiamo messo il filtro, il Marshall Filters, e c'è stato un incremento pazzesco, non ce l'aspettavamo così tanto. E anche qui la centralina in autoadattamento è andata ad aggiungere parecchia benzina, visto che il filtro faceva entrare molta più aria, e notiamo una differenza pazzesca, perché non tanto a livello di potenza massima, dove abbiamo aumentato di un cavallo, ma abbiamo migliorato tantissimo nella parte prima. Coppia molta di più, quindi da 6,2 kg a 6,7 kg di coppia, quindi mezzo chilo di coppia preso così subito col filtro, ma un incremento pazzesco in tutta la parte prima, quindi dai 3.500 giri fino ai 6.000, 6.500, molta più potenza, parliamo di 6-7 cavalli in più, solo in questa parte. E notiamo che pian piano la flessione che avevamo prima intorno ai 4.000, 4.500 si sta andando a ridurre, quindi fa diventare il motore sempre più rotondo, senza sentire il cambio di potenza, diciamo, in quell'arco lì di rotazione intorno ai 4-5.000 giri. Ultima prova, abbiamo fatto scarico senza DB Killer, centralina Rapid Bike Race, sempre con l'autoadattamento attivo, più il filtro. Qua fin da quando l'abbiamo messa in moto abbiamo visto che la centralina andava in autoadattamento, iniziava a mettere benzina e correggeva, diciamo, tutta la curva mentre Valentino la provava sul banco prova. E ragazzi, c'è stata una differenza pazzesca, abbiamo più fuorigiri, abbiamo incrementato tantissimo la coppia, e soprattutto nella parte prima, non tanto il picco ma nella parte prima, spostato anche la coppia massima da 6.200 giri circa a 5.800 giri, quindi un altro mega miglioramento. Inoltre abbiamo guadagnato ancora qualcosa in termini di potenza totale di picco, arrivando a 62,3 cavalli, ma la grande differenza è che dai 4.500 ai 6.000 giri circa, in tutta questa parte, che alla fine è quella che uso molto di più, cioè quando esci dalle curve non sempre vai al limitatore, hai bisogno del tiro man mano che il motore stende, qua ci sono 10 cavalli di differenza. È una diversità di coppia assurda. Infatti Valentino, dopo aver fatto quest'ultima prova, ci è rimasto male, cioè era impressionato da quanto la moto fosse cambiata rispetto alla prima prova. Cioè è proprio una roba pazzesca. Finiamo il banco prova con un grandissimo sorriso stampato in volto tutti, perché i risultati sono stati notevoli e abbiamo ottimizzato di parecchio l'erogazione di Ramona, che all'inizio era un pochino magra. Ho fatto delle modifiche sul mezzo e quindi le abbiamo accompagnate con delle variazioni sulla mappa per compensare quello che era diciamo la mancanza di benzina o l'eccesso di benzina. In questo caso abbiamo fatto delle modifiche che pian piano hanno migliorato quello che è il rendimento su tutto l'arco di erogazione, ottenendo degli incrementi notevoli anche grazie ai componenti. Quindi la parte elettronica cosa fa? Amplifica le modifiche che vengono effettuate sia sui filtri aria sia sugli scarichi. Quindi questa cosa qua, se adoperata in modo adeguato, si ottengono queste cose qua che sono notevoli, mi lasciano sempre
cioè, senza parole, perché sono miglioramenti che si passa, diciamo, da 5.000 giri si è passati da un 34,2 cavalli a 43,8, cioè 20%, una roba fine esagerata. Però su un aspirato diciamo che il motore in questo caso qua non è sovrasollecitato, perché si fa lavorare in modo più in modo più adeguato per avere un rapporto stoichiometrico buono, temperature buone e un rendimento migliore, ecco. Mentre Valentino si è occupato di rimuovere la mia GasGas S700 dal banco prova, Edoardo mi ha accompagnato a fare un giro della restante parte dell'azienda. Infatti Dimsport non è l'unica azienda, essendo sotto il gruppo Holdim c'è un'altra azienda che si chiama Ecomotive, e infatti è nel capannone a fianco, dove vengono sviluppati e testati altri sistemi di alimentazione, come ad esempio metano, GPL, dual fuel. Addirittura stanno sviluppando dei motori a idrogeno, quindi diverse cose. E infine mi ha fatto vedere la loro sala di test dove provano i veicoli con queste conversioni installate a bordo. Questa sala è esattamente identica alle sale che usano per fare le omologazioni dei veicoli. Adesso infatti, con le normative sempre più restrittive, per loro risulta sempre più importante testare in ogni minimo dettaglio tutte le conversioni che vanno a fare. Bene ragazzi, finisce qua questo terzo video della serie sulle preparazioni di Ramona, la mia GasGas S700. Le novità non finiscono qua e sono davvero contento che i ragazzi di Dimsport mi abbiano aiutato a ottimizzare al meglio anche il motore di Ramona. Non ce n'era bisogno, ne ha già tantissimo, ma così sono ancora più sicuro e sono convinto di non avere una carburazione troppo magra. Spero che il video vi sia piaciuto. Qua sotto in descrizione ho lasciato anche il link al sito di Dimsport. Mi raccomando, lasciate un commentino, iscrivetevi al canale se non siete iscritti, è gratis, non vi costa niente, ma mi aiutate a supportare il canale e portare contenuti come questo che avete visto oggi. Grazie per aver visto questo video, come sempre gas e alla prossima, ciao ciao. Everything I want is sugar like yes please, love is like candy. Yeah, I need it from you.